Come quando ancora bambina mamma papà perché mi dissero che i miei occhi non potevano cambiare forma né colore Come l'azzurro pallido del vestito che non mi fu mai comprato per quella festa alla quale non mi fu mai permesso di andare Come quando quel vestito l'ho comprato, l'ho indossato, l'odiato, già vornato di fuori Quelli perfettamente tondi, già sotturati, che solo una sigaretta proibita sa lasciare Piccole tracce diometriche di tutte le volte che mi è stato detto No! E io a rincorrerli, allargarli, sformarli, lacerarli Castelli aerei sono per me stati innalzati negli anni Castelli vaporosi di perché che non spiegavano, infatti che non giustificavano, perciò che non tornavano Castelli in cui sono entrata, tenaci e audaci e spavalda Ed oggi che posso costruire il mio castello in oro e marmo, non so più da dove cominciare Cosa voglio io? E se non lo sapessi o se non lo volessi sapere, puoi, vuoi, sai Tanti anni per dover dirintare l'unica risposta che mi hanno mai dato Perché no? Grazie Grazie Grazie